tasse, tasse, bellissime, adorabili tasse. Sire, voi siete bravissimo a convincere i poveri a farvi omaggio dei loro risparmi. Per coniare una frase, mio caro consigliere, ruba al povero per sfamare il ricco. Questa è buona. Sì. Questa corona mi dà il senso del potere. Potere. Permettimi una lieve sghignazzata. Potere. Siamo complici in questo complotto. Fu vostra l'idea che io l'ipnotizzassi. Lo so. Per mandarlo a fare quella crociata cretina. Ma se non lo fai tu, lo farò io. Oh, si baciano. Bis, questo è un giorno memorabile. Mi avete tolto la parola di bocca, PG. PG? Mi piace davvero. Bis, fallo scrivere su tutte le mie valigie. PG. PG, sì. Voi, signore, avete preso il mio sedile. Bis, con te accanto a che serve un buffone di corte? Fenomeno di incapacità nei libri di storia lui sarà. Divertente, eh? È PG spiccicato. Robin Hood, che voglio. Sei venuto per il tè, finalmente. Oh, sei un po' in ritardo, lo sai. Beh, vedi, io sono un mago, un veggente, un pronosticatore. Io ho il potere di vedere nel futuro, secoli e secoli nel futuro. Ah, ma non farti l'idea, però, che la magia possa risolvere tutti i tuoi problemi. Perché non è così. Ma signore, io non ho problemi. No, Fandonie, tutti hanno dei problemi. Il mondo è pieno di problemi. Acci picchia, lo vedi se avevo ragione? Ecco il guaio col mondo di oggi. Io mi chiamo Merlino e questo è Anacleto, un gufo altamente istruito. Oh, un gufo istruito! Questa è buona. Ed effettivamente sono il mago più potente del mondo. Non esageriamo, no, per Maccolina. Bene, ve lo dimostrerò. Se l'uomo fosse stato creato per volare, sarebbe nato con le ali. Sto per dimostrare il contrario, Anacleto, se ti degnerai di osservare. Eccolo che parte! No! L'uomo volerà e come? Come un pezzo di piombo! Avrebbe funzionato se non fosse stato per questa maledetta barba! Never enough.
sono l'uomo volerà, ti dico. Io ci sono stato. L'ho visto. È solo un dubi-di-doo, soltanto un dubi-di-doo. Insomma, un dubi-dubi-dubi-dubi-dubi-di-doo. E con... Ehi, dico! Cosa c'è qui? Ehi, ma che buffo pezzettino di... Oh! Via via! Oh, mamma mia, ho visto di tutto in questi boschi. Ma un soldo di caccia così impertinente mai? Lasciami in pace. Oh, queste sono... sono parole grosse per una pulce come te. Una pulce? Ti faccio vedere io. Patetico. Figliolo, tu hai bisogno di aiuto. E il vecchio Balù ti insegnerà a batterti come un orso. È un fenomeno. Ah, che bravo insegnante sei, vecchio artigli di ferro. Oh, grazie, Paghera. E dimmi, dimmi un... No, mi fai il solletico. No, via, questo non è permesso qui nella ciucca, no. Mi fai il solletico, non lo sopporto il solletico. Aiuto, Paghera. Addio, non gli serviva altro, un po' di fiducia in se stesso. Mi arrendi, Balù? Sì, mi arrendo. Ehi, ma sai una cosa? Sei proprio in gamba, figliolo. Ma come ti chiami? Mowgli, e deve tornare subito al villaggio degli uomini. Perché non mi gratti un po' la spalla sinistra, già che sei lassù, Mowgli? Ora un pelino più in basso, ecco. Eccoli, così. Ah, che delizia. Oh, è divino. Figliolo, dobbiamo trovare un albero. Qui ci vuole una grattata come si deve. Sei proprio simpatico, Balù. Ah, ecco, sì. È quello che ci vuole. Ah. Oh, soltanto un pochino. Sì. Mamma mia, questa sì che è vita. Pezzettini minuscoli, lo ridurrò, lo... Però, amico, che ritmo! Lascia perdere queste sciocchezze del ritmo e stammi a sentire, qui ci vuole cervello, non muscoli! Puoi dirlo forte, io sono un concentrato di tutti e due! Vuoi stare a sentire? Oh, sì. Dunque, mentre tu crei una diversione, io salverò Mowgli. Capito? Io sono già partito, amico, partito in trompa.